Vabbè, quindi che vuoi fa? Devo lasciare, che vuoi fa? Ah, così, così? No, dimmi te, che vuoi fa? Io sono venuto qui per riprenderti ad andare a casa e stare insieme, tu che vuoi fa? Io non ti vedo convinto, tu sei troppo cattivo verso i miei confronti, troppo. Io sono cattivo nei miei confronti. Sì, guarda come sei, sei aggressivo, sei cattivo. Eh, ma me rompi subito il cazzo, scusa, eh? E immediatamente io vorrei dire, amore mio, come me manchi, che bello rivederti, allora subito, pim, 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 come fai due palle così per ogni cosa, e dai, su. E cresci un attimo, selva, devi crescere. Io devo crescere? Sì, sei troppo gelosa, sei troppo gelosa. Oh, ma tu mi hai tradito, cretino! Ma chi ti ha tradito? Ma chi ti ha mai tradito? Chi ti ha mai tradito? Ma tu stai fuori di testa! Chi ti ha mai tradito, selva? Chi ti ha mai tradito, selva? Tu stai fuori di testa! Senta i figli di me, lasciami! Ma infatti va bene, va bene così. Senta i figli di me, lasciami, non mi vuoi romper i coglioni in mia vita. Sei troppo uno sbruffone per il per i miei confronti. Vabbè, sono sbruffone, però sto sempre qui, con te te l'hai in la mia vita. Ma quale con me cosa? Eh sì, allora me ne andavo con te, sì te! Ma quale cosa? Tu ce l'ha avuta? Allora ti voglio fare una domanda. Tu ce l'ha avuta una tentazione reale, hai trovato uno più giovane di me, che te piace, che abita a 5 minuti di distanza, che fuori ti ci potrebbe vedere e vorrebbe avere una frequentazione? Ce l'ha avuta sta tentazione? Ci poteva essere, ma non mi sono comportata come te! Non ce l'ha avuta, non ce l'ha avuta! Tu non ti sei messa in gioco, tu non ti sei messa alla prova, tu non hai fatto scelte, e te non hai fatto scelte, non ce l'hai provata, scusami Beato, è facile così, non ce l'hai scelte né niente, ti sei preso il più broccolo del mondo, mo porterei via manco io se fosse l'ultimo muovo sulla terra, e si bona si...